Sì, vieni, vieni, vieni! Obstra! Ah, bravo! Dove è giusto? Oh, dietro è solo! Oh, sinistra! Oh, sinistra! Ma era buono, dai, ragazzi! Sanno, sono qua! Sanno, sono qua! Sanno, sono qua! Sanno, sono qua! Tu non puoi stare a centrale! Tu sei da un po' così! Non c'è mancata, quanto è passato? Diciamo che non c'è molto nuovo! Attenti! Ma che la dare? Vai, dove sei? Vai, ti stai più! Sì, stai più! Giorgio! È solo, sono due! Giorgio è due! Capri! Già, c'è più! Chiudno, c'è più! Ciao! Oh, man dia, le... Di l'verso! Mi viene un giallo passato! Eh! Grazie.